Attraversate a sinistra, attraversate, state lontani, non state in pericolo per nulla, attraversate, state lontani, state a sinistra della strada, state a sinistra signori, non fate vedere il male, non fate rischiare, per un affondo, per un filmato, pensate a non farvi del male, state a sinistra. State lontani, signori, attraversate a sinistra, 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 attraversate a sinistra Grazie. Grazie a tutti.